No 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 no, non hai ancora lasciato un mi piace? No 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 no, malissimo ragazzo Buongiorno a tutti ragazzi, ciao bentornati, qui è il vostro caro bella faccia e qua dietro di me c'è un villager che è molto arrabbiato Perché? Perché non avete lasciato un mi piace, appena aprite il video dovete subito lasciare un mi piace E a tutti voi non iscritti, volete far arrabbiare questo villager? C'è questo coso? No Quindi dovete assolutamente iscrivervi, avete capito? Perché se lasciate un bel mi piace, vi iscrivete, io vi amerò per sempre Sì, vi amerò, vedete questo cuore? Allora oggi bando le cianci ragazzi, vi farò vedere tantissimi nuovi golem Perché, oh mio dio, qua dietro queste porte ci sono dei golem così strani che sono veramente incredibili Ci sono questi nuovi golem, vabbè non dico altro, lo scoprirete Allora, devo prendere tutto il mio equipaggiamento, perché questi golem ragazzi saranno super potenti, ve lo dice bella faccia Che sono io ovviamente, allora vediamo, prepariamoci perché dietro questa porta ci sarà già il primo golem E ovviamente qua sotto scrivetemi a fine video quale sarà il vostro golem preferito e quale vorreste che aggiungessero su Minecraft Let's go, vediamo Ma che? Oh mio dio è Venom! Il golem è Venom! Mi stai prendendo in giro, aio, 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 no, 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 golem Venom Oh mio dio ragazzi, guardate che roba, dove è? Spider-Man! Il golem è Spider-Man! Oh mio dio ragazzi, guardate che brutto! Il golem Venom! Aio, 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 ehi golem Venom, non devi rompere le scotole, hai capito? Beccati questo, aio fa male con le ragnatele Ma ragazzi, vi immaginate un golem Venom? E beh, sicuramente, bella faccia qui davanti a noi Oh mamma mia, che brutto Che brutto che è ragazzi, guardate che roba, spara le ragnatele Magari avere dei golem così personalizzati su Minecraft Beccati questo, beccati questo Lo so che vuoi diventare un mostro di Minecraft della vanilla Ma non potrei mai diventarlo Ok, devo dire, come primo golem faceva veramente ridere Però, chissà, potrebbero mai aggiungerlo su Minecraft? Ma non diciamo cavolate Ok, qua ci dovrebbe essere un passaggio segreto Vediamo un pochettino se lo... Oh, se lo troviamo Prossimo golem! Oh mio Dio! Il golem di StumbleGuys! Gira la ruota, ye ye, gira Oh, leggendaria, epica! Vediamo, ok, epica, epica rara Ne voglio una leggendaria, leggendaria Dov'è il golem? Oh mio Dio, gira anche tu la ruota, aio! Oh porca misera ragazzi, è potentissimo Guardate, fa troppo ridere Il golem di StumbleGuys Forza, gira questa ruota, dai Oh mio Dio, oh mio Dio, speciale, speciale golem Abbiamo trovato una skin speciale Ti uccido, hai capito? Fai troppo ridere ragazzi Guardate che faccia che ha Oh mamma mia, sa che è il nasore Ma beccati questo golem di StumbleGuys Sei inutile, hai capito? Ti distruggo, se viene la mappa del miele Ti anniento in due secondi Oh mio Dio, è esploso Tutte le skin di StumbleGuys Grazie Oh mio Dio, guardate Oh mio Dio StumbleGuys, StumbleGuys Tre leggendari mi ha dato Ok, queste qui sono le epiche Le rare Questa è la speciale Mi sembra Ok, wow Fantastico ragazzi Abbiamo trovato anche le skin Grazie mille golem Ci mancavano, eh Le tengo proprio qua Non ci credo Anche con le ruote Allora, vediamo Sicuramente sarà qua davanti Il passaggio segreto E infatti è qui Che golem ci sarà adesso? Boh, vediamo Ma che? Io lo riconosco questo posto Oh mio Dio Oh mio Dio Mongas Lanci i coltelli E l'impostor golem Golem impostore Che lanci i coltelli Mi stai prendendo in giro No, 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 no Accuccia Oh mio Dio Sto lanciando i coltelli Accuccia Ma non sei molto preciso Sono qui, amico Oh mamma mia ragazzi Lanci i coltelli Ok, siamo su Mongas E questo è il golem impostore Vorresti uccidermi, eh Golem impostore Ma, eh Chiamiamo il button Dov'è l'emergency Chiamiamolo l'emergency Forza Allora, io butterei fuori Questo qui Questo stupido Vorresti una skin? Eh? Lo vuoi? Ma porca mi genio Ma beccati questo Adesso va di moda Stumble Guys Tu non vai più di moda Hai capito? È fortissimo ragazzi Ma quanta cavolo di vita Ok, pensavo fossi più forte, eh Distrutto Disintegrato Non ci credo Ma sembra di essere veramente Su Stumble Guys Allora, vediamo il prossimo Ragazzi Per ora devo dire Ci sono dei golem Veramente divertenti, eh Ok, vediamo un po' Dov'è l'entrata segreta? Eccola Trovata Prossimo golem Oh mamma, chi è? Oh mio Dio Ma queste sono delle case Dei villager Salve Come va? Perché ci sono Ste transenne qua? Tutto bene? Oh mio Dio Il villager Che ha fatto palestra Il villager Che ha fatto palestra No, no Signor villager Au, che sberla Mi ha dato fame Mi ha dato fame Ma sei fuori di testa Sei fuori di testa Ma fa malissimo Ah, fa malissimo Ma mi toglie la fame Guardate Mi dà fame Ma tu sei fuori di testa Tu sei fuori Stramaledetto villager Fatemi entrare Fatemi entrare Perché qui è chiuso Adesso ho capito Questo qui sta Proteggendo un villaggio O è diventato pazzo Oh mamma mia Aiuto Villagerino Villagerino Ah, che sberla Ma beccati Che sberla che mi dà ragazzi Ok, per fortuna Ho tutta l'armatura di nederite Non mi fai nulla Ah, beccati questo Non mi fai nulla Come fai a darmi fame Comunque con lo scudo Eh Ma qua non mi puoi prendere Maledetto Aiutatemi No Voglio entrare qua Voglio entrare qua sotto È troppo potente Questo Aiuto Nexia Aia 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 Ero un villico gigante Super buscoloso Oh mamma mia Ma io ho fame Però eh Il prossimo golem Ah no Qui torniamo indietro Prossimo golem Vediamo Chi è Si può Oh mio dio Ma dove Calma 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 Ma che Ma che Ma che schifo Ma che è sto coso È un golem maledetto Che lanza le caccole Mi stai prendendo in giro Guardate che brutto È un golem maledetto Ai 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 Che lanza le caccole No no golem Golem Accuccia È meglio prendere il totem Qua bella faccia No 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 Ma sono in un bosco infestato Oh mio dio No Lasciami in pace Stupido golem Porca miseria Via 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 Ma sta lanciando le sue caccole Le sue stesse caccole Oh cavolo Scriviamo le caccole Oh che schifo Ma sono le tue caccole Schifoso Golem Maledetto Beccati Ai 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 Oh cavolo Oh cavolo Ma di tutti i golemi Che dovevo incontrare Proprio il golem Maledetto Ok No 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 Io cosa Io Ai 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 Mezzo cuore Ok Ok Scudo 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 Non vorresti una skin Una skin speciale Eh Questo qui è il golem di Aerobrine Ve lo dico io No No caccoloso di un golem Caccoloso di un golem Distrutto Beccati questo Ragazzi Sono passato da McDonald's Ho preso Allora ho preso delle patatine Ho preso Questo qua È un normale Mac Maccoso Non mi ricordo che è E poi ho preso Questo Il McChicken Sì che è buonissimo Ok Mangio un attimo Perché veramente Questi golem Mi hanno fatto un sacco di danno Buono il McChicken Il Mcdouble Che bontà Ok Vediamo Prossimo golem Pro Oddio Jingle Bell Jingle Bell Golem del Natale Babbo Natale Golem è proprio lui No Ah Ah mio Dio Ma tu dovresti sparare la neve Perché incendi le persone Sei pazzo Sei fuori di testa Ci sono dei regalini Sono miei questi regali Ehi Babbo golem Natale Babbo golem Natale Vabbè Beccati questo Babbo golem Natale Jingle Bell Jingle Bell Ti spacco tutta la testa Na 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 Aia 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 Stai facendo male Stai facendo male golem Aio aio Oh Maga Maga Vado sull'albero di Natale Oh mio Dio È un parkour È un parkour Vabbè Beccati questo stupido Oh Aia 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 Quassù non mi riesce a prendere stupido Sei stupido Hai capito golem di Natale Non sei come Babbo Natale Eh Quale è la tua casa Oh mio Dio Sta cercando È anche intelligente questo qui Aia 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 No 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 Perdo tutte le mie skin così No accuccia Ah Ma mi ha dato fuoco comunque Oh cavolo Ma è potentissimo Babbo golem Natale Senti Babbo golem Natale Ecco di questo Il Natale ancora è lontano Quindi non puoi illuderci così Distrutto Sparito nella neve È completamente sparito Ok Quale sarà il prossimo golem Vediamo un pochettino Vediamo Ci sono tutti i golemi di prima Aia aia Oh mio Dio Guardate che brutti Ma non ce la farò mai Sono troppo forti Aia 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 Oh mio Dio Questi qui sparano tutti I raggi laser Oh mio Dio ragazzi Mamma mia Scrivetemi Qual è il golem Che più vi ha fatto ridere È impossibile sopravvivere Aia aia Aiuto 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 No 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 Ma colpitevi a vicenda Non accetto la sconfitta Non accetto la sconfitta Da voi golem Oh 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 Attenzione No golem di Natale Sentite avete rotto le scatole Di lanciare sti cosi eh Questo caccoloso Ragazzi Spero tanto che il video Vi sia piaciuto Fatemi sapere il vostro golem preferito Ditemi se volete un altro episodio Dei golem strambi I nuovi golem strambi di Minecraft Oh mio Dio Sono troppo forti Se sono troppo forti Guardate che roba E noi ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Di Minecraft Eh Addio È stato bello conoscervi Ah